strumento agile e immediato per andare alla scoperta della friulanità nel Veneto orientale. La guida presentata oggi a Bibbione negli spazi della delegazione comunale. Una guida per scoprire la friulanità del Veneto orientale. Il territorio preso in esame ha profondi legami storici e culturali con il Friuli, risalenti all'epoca romana, quando la città di Iulia Concordia dipendeva giuridicamente ed economicamente da Aquileia. L'obiettivo qual era? Era di individuare dei cosiddetti POI, che vorrebbe dire Point of Interest, quindi degli elementi di particolare rilievo e interesse, e sia in ambito materiale che immateriale, quindi sia edifici, opere d'arte, eccetera, ma anche tradizioni, storie e così via, e che potessero dare il senso della presenza, della continuità della cultura friulana in questo territorio. Devo dire che è stato un lavoro piuttosto lungo, perché abbiamo trovato tante più cose di quelle che pensavamo, abbiamo dovuto fare una cernita. Alla fine abbiamo salvato un centinaio di questi elementi, di questi punti. Dopodiché questa è stata la base per costruire il resto del progetto, perché si tratta di un progetto di promozione turistica fondato sulle culture delle lingue minoritarie.